Tu mi stai dicendo in prima di provare a diventare un jazz ad ora Come stiamo spiegando oggi? Come stiamo spiegando oggi? Scane! Perché stiamo nella nostra base? Davvero fai Davvero fai Fran Secondo te non lo so che tu mi hai sparato Ma non c'è una squadra Io lo so Abbiamo troppo fai Fran, non mi piace Chiarai loro Chiarai loro Dito dai! Dito dai! Dito dai! Guarda il sacco! Guarda il sacco! GILDEM! F***ING GILDEM! GILDEM! Antono di nuovo capitano Ok Mi raccomando Siete sotto il mio comando Quindi dovete fare... Luigi devi fare quello che dico io Ok Ok, Antonio vuole tu Ok Allora Lo spastico qui Cronel guarderà indietro Ok, tu guarderai sempre indietro Ok Vai vai E io? Tu stai avanti a Luigi Stai avanti a Luigi E guarda la testa a sinistra Ok Guarda la testa a sinistra No, Entony, Entony Aspetta, stai fermo Stai attaccato a Luigi Ti siete tipo un verme E io guardo davanti E io guardo davanti È in due tantissima venosa Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Segui da me ovviamente Che tu sei venito a venire un cazzo E quello devi fare Ti guardati Ci sta uno Sono forte Venite da me, venite da me Forza venite da me in questa casa Ma io coprite da me devo per ricaricare Luigi dove sei? Però sono ora Indietro, indietro Oh, sto facendo una strage Sto facendo una strage Ah, insomma Il momento di sale La mia mamma è seguita La bomba è il fumoglio Guarda davanti Oh, la fraga Non è la bomba, è già davanti Stanno pazziando Ma perché? Che buccia Oish, qua Chi dov'è? Chi dov'è? Chi dov'è? Chi dov'è? Chi dov'è? Tu c' puoi? Bocchina di Quindra Che affano Brrrr Non è così Ragazzi, basta concentriamoci ok? Se vediamo Non ho capito Se vediamo Se vediamo Se vediamci Lasciamo velocemente in alto Mi prendo i mano alle spalle Dove dona bevevelele A miei uomini Sa faremo Gignori Dipolsi qui dito qui dito qui dito come rientro io sono io sono spada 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 merda sono morto sono morto eri sono il più forte è rimasto